Leo, questa la dedico a te Non so se riconosci il posto Probabilmente sì Se non l'hai riconosciuto Lo riconoscerai ora Cazzo Non ci credo Guarda dove sono Fantastico Cacchio E' come Come me la ricordavo Guarda Questa è la chiesa Di Arlacce La geometria descrittiva Incredibile Guarda La colonna mancante Questo Tutti i fori delle colonne Fotopiani Con i nobitelli L'urre arancione La finestra lassù Viene quasi da piangere Allora questi Questi saranno fatti tutti Corrino Guarda il spettacolo Non ci credo La frepa lassù La porta E poi di qua Grazie L'altro posto E' anche un posto con una volta altissima Mi ricordo Ecco Dovrebbe essere questo Leo ti rendi conto Ti rendi conto Dove sono Eh Guarda il spettacolo Non si vede niente Quasi tutto buio Insomma Leo Questa Questa è Detecata a te Questa è tutta tua Ciao Leo Grazie a tutti Grazie a tutti